Ed a proposito di cave, seguiteci in questo strettissimo sentiero che lungo la linea di confine sale ombroso ripido, ancora più ripido, ora in pieno sole bruciante. Se la costanza non vi farà difetto e la stanchezza remora i passi, toccherete la vetta del Monte Pravello e si offrirà al vostro sguardo uno spettacolo grandioso. Tutto è silenzio intorno. Sulla vetta del Monte Pravello il sole dardeggia, non offre riparo. Vastissime pietraie infuocate riverberano i raggi cocenti e sembrano eruttate da un ciclopico mostro. Là, più sotto, vi sono delle ombre. Sembrano bocche aperte in uno spasimo tremendo e da esse proviene una frescura quasi gelida. Là converrà a cercare riparo. Grotte immense, create dal lavoro dell'uomo, scavate nel corso dei secoli, colpo per colpo, da mani laboriose e oneste, pietre che conobbero l'affanno di numerose schiere di operai e condensarono sudori e lacrime, cristallizzandoli e confondendoli con le venature di salgemma. Cave che ci parlarono dell'età della terra e della sua evoluzione, donandoci il marmo multicolore, grigio, nero, tipici di Satrio. Ora il gigante è lì, quieto e silente, con la sua enorme ferita aperta, e piange con lo stilicidio di piccole vene nascoste, gocce che cadono dall'alto per frangersi e confondersi in pozze di freschissima acqua sotterranea, e ride con la lunga filiera di ciclopici piloni che sostengono prodigiosamente la volta delle caverne, quasi perpendicolari al piano inclinato, simili ad un'irregolare dentiera in un volto adusto e stanco. Arrivederci, Saltrio. Ho inteso la tua voce e il fascino misterioso della tua gente e delle tue cose. Questo giorno non ha data e non ha età. Le vicende sfumano e si sciolgono in un'Ave Maria nella luce di un tramonto meraviglioso. Arrivederci, arrivederci.